musica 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 scusa ma è sto e mi che succede? ma fa caldo oggi porca puttana si muore di caldo sto buttando il sangue e quindi che mi consigli me la prendo una mia testa fresca che sto morendo di sede non vorrei rimanere disidratato ma che cazzo dici testa di cazzo e so di merda vattene immediatamente e mo ti prendo ammazzate con la pala tu testa di cazzo tu testa di cazzo tu testa di cazzo